Che cos'è l'amore che viva alla porta, alla guardarobbiera nera e al suo romanzo rosa che sfoglia senza posa, al saluto riverente del peruviano dondolante che chi nel capo allustro della settima polare. Ah, e permette signorina, sono il re della cantina, spoltaggia tutto crocco sotto i lumini dell'arco di San Rocco, ma si appoggia pure volentieri fino all'alba rigida di bruma che ci asciuga e ci consuga. Che cos'è l'amore, è un sasso nella scarpa, che punge il passo lento di Bolero con l'ammazzone straniera, e stringere per finta una strana cavaliera e il rito d'ogni sera perso al caldo dei púa di San Susino. Che cos'è l'amore, è la ramona che entra in campo, è come una vaiassa che... Marimma Mariala che dovece, e allora te quando mi fanno i cross, colpo di testa qua! Dalla sabbia poi, dalla sabbia! Ma perché? Carlo che fa il rigore! Ma certo, però ragazzi, perdere i 10 giocatori da una gasta, no! No! Sono monarca e sono bohemio, se questa è la miseria, mi citi un suo condignità da re.